Antonio De Rosa di Morano Calabro, provincia di Cosenza Altre razze, altre culture, altra etnia Ma tu disperi e piangi inutilmente Per un barcone che a Pantelleria si è capovolto carico di gente Se in Rwanda un bimbo muore da soldato Cosa ti importa? Mica è un fatto nuovo Ti abituerai, vedrai Non ci far caso se un civile cade in un agguato In una landa sperduta nel Kosovo E se è un villaggio indifeso Viene invaso Grazie